Bella a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video, sono Favij Lui è uno che non si fa i cazzi suoi e questo gioco si chiama File X File eseguibile, non so, don't play, play with me, va bene I use the mouse to interact with the environment, watch carefully Baffanculo non mi fai finire di leggere, bene Ah ma anche lei sta facendo un gameplay, ma come? Cazzo cos'è un gameplay nel gameplay? Quanto sei bella zia, c'è una mail, leggiamo la mail Raven chiocciola omlet Ok, bentornata a casa sis, storella Spero che il viaggio sia andato bene, ho sentito che il cibo era molto buono Allora vabbè è una cagata sta lettera, non era niente di che Va bene, andiamo su internet a vedere i porno lesbo Ok, Raven, questa è sta roba, non lo voglio cliccare cos'è Play with me? Sto già giocando zio D'altro, questa è la finestra? Cioè tu hai un albero morto con un buco in mezzo? Play with me, sì Cioè no, sì nel senso di no Beh, cos'è sta roba? Ma che cazzo? Ma cos'è? È un gioco nel gioco, eh vabbè tanto ormai Ok Mi piace qui Non è che me ne frega qualcosa Vado avanti? Che figata che c'è un gioco nel gioco Salve! Una volta ho visto uno scoiattolo Aspetta che ti mostro il caldo che me ne frega Allora, eh, cosa cazzo vuol dire? Come sono arrivato qui? Ma guarda, non so anche come ci sono arrivato io qui, quindi non ti preoccupare Space Jump Ah mica qua parte il pro gaming, eh ragazzi Parte il pro gaming Qua bisogna essere professionisti del videogame Però basta, che palle, un'ora di gioco Miau! Meno male che il gatto mi ha detto miau E che non mi ha detto di aver visto uno scoiatto Sono mica, era tragico Chiudi la finestra per continuare Eeeh... Note Quindi hai deciso di giocare al mio gioco Non che ci avessi tanta alternativa, eh zio Però vabbè Cosa devo fare quindi? Ma che cazzo? Cos'è? Ah, mi è smontata una roba, ok No, basta, che palle Che due palle sto gioco Cos'è? Dai, che cazzo Questi alberi sono un po' spaventosi Quali alberi? Ah, questi? Bello Ah, questo quindi è un albero Beh, belli Quello, bello, c'è l'albero Lo scogliato l'era spaventato Beh, beh, grazie al cazzo Guarda che barba c'hai Senza parlare degli occhi, eh Cos'è sta? Ma questo è un fossile Quanto trash sta diventando sto gioco? Basta sto gatto Miau Adesso sta cambiando Perché attenzione Che tra un po' parla anche lui Dello scogliato Un attimo, eh Che ci mette un po' Però anche lui Lo vedo carico Pronti a vedere cosa succede? 3, 2, 1 Vabbè Non capisco Ma ok Ah, tanto la foto è tornata normale Grazie a Dio No, semplice, vero? Continua a giocare al gioco E io ti dirò un segreto su me stesso E se non me ne fregasse veramente un cazzo? Non posso Oh, internet Che bello l'internet È una roba satanica Che non vi tradurrò Perché non l'ho capita manco io Però è satanica Ma l'albero di fuori è sparito Ma come? Come cazzo è sparito l'albero? Eh, ma, ma Aiuto C'è un albero Tentacolo forte fuori Molto peggio di quelli che vedo negli hentai Però sorvoliamo Basta, che palle Ma come si chiama questo gioco? Suocera.exe? Non lo so Non me ne pento di ciò che ho fatto Guarda, io sì Preferivo fare un altro gioco Preferivo giocare a Deppiwis Lo scogliattolo com'era? Non volevo ferirlo Parli dello scogliattolo Oh, salve Buongiorno Eeeh, vabbè Facciamolo lì Sta diventando tutto molto Dimmi Che cosa sta succedendo? Ah, zio, se c'hai la risposta a sta domanda Dimmelo Miau, miau Cosa giungi adesso? No, un miau Miau più grosso Miau grosso E miau grosso più grosso Bene Chiudi la finestra Fammi vedere Satana, zio Quello è Satana? Qui tra l'altro La tipa non è che si sposta Che c'è il demonio in casa No, continua a fare gameplay Eh? Money grabber Schifosa Lo faccio per voi Lo faccio Gioco col demonio in casa per voi Fantastico No, dai Ti prego di Dio Basta Che tortura ai testicoli Non li troveranno mai Guarda, lo spero anch'io Oggi guarda, là stanno a fare il campeggio Ruspa Non vogliamo i clandestini Questo è salvi Scogliattolo, scogliattolo Povero scogliattolo di merda Allora, tu e il tuo scogliattolo del cazzo Avete veramente rotto la sacca pallacea Ok Sono curioso di che cosa mi dirà il gatto, ragazzi Sempre più senza parole questi animali È diventato un quarantenne di Facebook il gatto Close the window Vai Beh, sempre meglio Vedi a truccarsi troppo che succede Credo che tu voglia sapere il mio nome La verità è che ho tanti nomi Quindi non posso dirtene soltanto uno Per adesso puoi chiamarmi File Ciao File Dimmi oggi che File Mamma mia Iscrivetevi al canale di FavijTV Che merita un sacco Non ho capito Cosa devo fare adesso? Andare finita Codice Morse Non ho mai avuto sbatti Di impararlo nella vita reale Lo dovevo imparare in un videogioco Ma succatemi Sempre la sacca pallacea Non ho capito Non ho capito Non ho capito Grazie dell'interessamento Ma No Mamma La mia mail Mi ha appena vomitato un pesce Vedi a ordinare su Just Eat Dai ristoranti scadenti L'ho fatto Gli ho uccisi tutti Stavano cantando Nelle loro lacrime Oh Grazie a Dio Sei squartato Perché se mi parlavi ancora di scogliattoli Te li facevi ingoiare Delizioso Ah no Mi sa che sei mangiato lo scogliatto Vabbè Poco male Pentiti Pen Ricordati che devi morire Pentiti Sono pentuto Tutto pentuto io Fa male Adesso prendi al culo Zio fa malissimo Ricordati Ricordati cosa? Che devi morire Ricordati che Si è schiattato un UFO Gatto dimmi che Ricordami che devo morire Non c'è più il gatto Al posto del gatto C'è una fabbrica di androidi C'era da aspettarselo Credo Permesso Chiudi la finestra E continua Ma stavolta Non è successo niente di strano Quindi ok Eh vabbè La divina commedia Non hai animali No neanche io Non hai il ragazzo Neanche io Perché Vabbè Non hai la macchina Neanche perché Non c'ho manca la patente Non hai un lavoro vero Neanche io Faccio lo youtuber Hai da spendere Così tanto tempo Sul tuo computer Eh effettivamente Però lo faccio per voi Hai lasciato la tenda aperta Qua Da finestra Raga Ah ah Perché quel dito Sembra un pene Va bene Non spengo Non spengo zio Tranquillo Pronti a incazzare Dovevo cliccare qua Ok non spengo Però dimmi cosa devo fare Oh sei Credo che di essere Dentro la Fabbrica di cioccolato No la fabbrica Degli androidi di prima Probabilmente Va bene Ehm Ok Cosa ci devo fare Qua dentro Salve Non ci arrivi Loro sono dovuti andare Dove sono andati Spiegami Oddio Cos'è È un campo rom È diventato quello Cos'è sta roba Non è che se mangi Uno scogliato L'automaticamente Diventi la morte Con la falce Però ok Senti Mangia scogliato Lì Ehm Ma che cazzo Sapete che vi dico Prova a scriverlo Veramente Su un sito Che decifra Il codice binario Voglio vedere Cosa mi esce fuori Ok Vediamo Tut text Mi è uscito fuori Non so se si legge Morte Auguri anche a te Famiglia Mi è uscito fuori La parola Morte Fantastico Salve Grazie Grazie Degli auguri Buona Pasqua Anche a lei Ehm Vabbè Però dovevo Dovevo decifrarlo In codice binario Perché ero sicuro Che volesse dire qualcosa Guarda c'è Jason C'è Jason Di venerdì 13 C'è anche una salsiccia Perché Per quelle Ehm Madonna Donna Mica sta diventando Un platform Ragazzi Cos'è sta roba Porca vacca Che brutta Salve Voglio andare a casa Anche io In questo momento Posso vederti Posso vederti Non è vero Stai mentendo Ehm What the fuck Ma che Cucca E quindi ragazzi Questa era la prima parte Di file.exe Ci sarà anche la seconda parte Che sarà molto più strong Della prima Mica raga Finalmente chiudo un video Senza il pigiama C'è una cosa incredibile Perché sennò Mi piace Sopra in pigiama Volevi Niente no Perché non c'avevo voglia Di vestire Quindi ho messo Sulla fe Vabbè Quindi ragazzi Spero che il video di oggi Vi sia piaciuto Come se non vi è piaciuto In un momento E un mi piace Anche i vari social Come i video Nella descrizione Salve se non si Ti schiacciate in cilio E vi diamo Un prossimo video Bella ragazzi